Ci sono, per esempio, anche il governo e la pubblica amministrazione. Ha avuto scarsissima eco nel marzo di quest'anno il varo da parte dell'allora ministro delle pari opportunità, la professoressa Fornero. Non ho trovato, mi spiace, altre immagini se non quelle in cui piangeva. Io ho fatto una ricerca forse troppo rapida, ma non ho trovato altro. Quindi dicevo, nel mese di marzo di quest'anno non ha avuto particolare eco il varo per intero della strategia nazionale per la prevenzione e il contrasto delle discriminazioni basate sull'orientamento sessuale e sull'identità di genere. Si tratta di un documento che è stato inviato a tutte le amministrazioni dello Stato, redatto a seguito di una consultazione svolta esclusivamente con le associazioni LGBT. Immaginate se il governo italiano, dovendo adottare dei provvedimenti in materia di scuola non statale, fa un tavolo esclusivamente con rappresentanti della scuola non statale. Cioè, quanto dura un tavolo del genere? Che cosa succede subito dopo? E invece in questo caso la collaborazione c'è stata soltanto con queste associazioni. Il risultato è stato un documento che è un documento di indirizzo nei confronti delle amministrazioni destinatarie, che intanto parte dal presupposto assai discutibile che in Italia esisterebbero lacune normative su questo versante. Poi non soltanto pone degli obiettivi da raggiungere, ma indica anche delle misure per perseguire gli obiettivi in settori chiave della vita quotidiana. La scuola, che è chiamata ad attrezzarsi per la corretta conoscenza delle tematiche LGBT, i luoghi di lavoro, le carceri, i centri per gli immigrati. Allora, che cosa accadrà nell'immediato futuro? Anche questo prima lo ricordava Massimo entro linee. Io credo che si debba veramente essere grati alla chiarezza di esposizione dell'onorevole Ivan Scalfarotto, esponente del Partito Democratico, che è stato relatore alla Camera della legge sull'omofobia, all'inizio in coppia con l'onorevole Antonio Leone del PDL, poi nelle 48 ore prima del voto finale da solo. Intervistato dall'Espresso del 26 agosto, l'Espresso l'aveva contestato perché gli aveva imputato la circostanza di aver tenuto mediazioni al ribasso sulle nuove norme all'interno della Commissione Giustizia. Lui dice testualmente, rispondendo alla domanda: ma questo dibattito non allontana quello sui matrimoni gay? Lui risponde: lo precede, perché sono due cose diverse e l'una viene logicamente prima dell'altra. Credo che non ci sia, quando si parla chiaro, come dicevano i latini, non c'è bisogno di interpretazione. Quindi la questione non può ridursi al pro o contro parlamentare riguardante la legge sull'omofobia, che è pure una questione più importante, ma la partita è più grossa e non è solo un'operazione riguardante l'introduzione di qualche pur significativo articolo di legge. Il cambio delle norme si inserisce in un quadro ideologico il cui obiettivo è rendere l'unione tra persone omosessuali in tutto e per tutto uguale nella considerazione, nel costume e quindi nella legge, all'unione tra persone di sesso diverso, anzi dimostrarlo come un modello in qualche misura più suadente, più al passo coi tempi. Le nuove disposizioni vogliono porre il sigillo della Repubblica Italiana su un percorso di egemonia ideologica e culturale in senso lato che è iniziato da tempo. Pensare di contrastarlo solo in Parlamento equivale a farsi delle illusioni. Il terreno di confronto coinvolge tutti e non risparmia nessuno e nessun ambiente. Negli anni 1970 il professor Augusto Del Noce ha descritto in modo mirabile lo sforzo fatto per decenni dal Partito Comunista Italiano alla scuola di Antonio Gramsci di affermare la propria egemonia culturale sulla società italiana, con successo.
Del Noce parlava sinteticamente di un esito in termini di mutamento del senso comune, e Del Noce ha anche spiegato che funzionale a tale strategia è stata la sostituzione da parte del Partito Comunista Italiano al tradizionale avversario del marxismo, l'avversario capitalistico borghese, dell'avversario tra virgolette fascista. Il Partito Comunista Italiano crea il mito del fascismo per individuare un avversario da demonizzare, che ovviamente nulla aveva a che fare col fascismo storico. Attraverso questa trasfigurazione mitica, anche questo ragazzo era un fascista, anche se probabilmente non sapeva neanche chi fosse Benito Mussolini e che cosa fossero i fasci in combattimento, perché il concetto di fascismo viene dilatato fino a ricomprendere chiunque fosse contrario al comunismo pur non sapendo niente del fascismo, e giudice in ultima istanza di chi e di che cosa dovesse meritare il marchio di fascista restava il Partito Comunista, che in tal modo, direttamente o attraverso le sue cinghie di trasmissione del corpo sociale, conferiva o negava patenti di democraticità e di legittimazione politica e culturale. Sono trascorsi 40 anni. Al Partito Comunista e ai suoi eredi più o meno lontani sono crollati addosso i muri e i miti. Rispetto ad allora, oggi la politica è in gran parte decisa, soprattutto quella economica e finanziaria, non a Roma ma a Bruxelles, comunque fuori dai confini nazionali. Per dimostrare la propria esistenza in vita, alla sinistra resta solo l'affermazione del più assoluto relativismo, Hollande Doge. Cambiando quello che c'è da cambiare, l'operazione oggi in corso ha le medesime pretese egemoniche. È un'operazione di aggiornamento transfer al mito del fascismo di 40 anni fa. Oggi si sostituisce il mito dell'omofobia. In quest'ottica, come non interessava chi fosse, come la pensasse poi effettivamente colui a cui veniva appiccicata l'etichetta di fascista, l'importante è che si opponesse al comunismo, così oggi omofobo non è una persona che offende altri a causa dell'orientamento omosessuale, ma è chiunque ritenga un valore la famiglia fondata sul matrimonio tra un uomo e una donna, la famiglia aperta alla vita, la trasmissione della vita attraverso la procreazione naturale. È omofobo chi, pur con argomenti ragionevoli e logici, dissente dall'ideologia del genere. Già adesso gli va impedito di parlare, come è accaduto al professor Ronco al Casale Monferrato, già adesso non va più coinvolto in programmi televisivi, come insegna il caso Cerrelli. È una declinazione concreta molto evidente della dittatura del relativismo. Morale della favola: le battaglie sui principi non sono più delegabili da parte di chi le ha a cuore. Vanno affrontate da parte di ciascuno, qualunque sia il suo ruolo, con competenza, con equilibrio, con coraggio. Tutti, come in tanti si segue il Papa, in tanti si fanno queste battaglie. E dobbiamo convincerci, e chiudo veramente, cari amici, che lobby non è una brutta parola, ovviamente se non è associata ad alcuna pratica illegale o illecita. Come c'è, e c'è da tempo, lo ha detto Papa Francesco, quindi una lobby gay, così va costruita in modo ancora più strutturato una lobby che punti alla tutela della famiglia come esiste in natura e come è descritta dalla Costituzione. È la via per uscire da velleitarismi e spontaneismi, che saranno anche generosi ma non rendono, e per vincere le discriminazioni, queste sì vere, che da tempo interessano la famiglia nel vero senso del termine. Una lobby che si faccia sentire sui media, nelle piazze, nelle università. Il Family Day apparterrà anche a un'altra epoca, ma c'è stato, e se c'è stato una volta vuol dire che può esserci ancora.
non con slogan, non con slogan semplicistici, ma con ragionamenti chiari, fondati antropologicamente, non con affermazioni fideistiche, ma con la illustrazione logica, come ha fatto per esempio questa sera Assuntina Morvesi, del mondo capovolto che altri stanno costruendo, non comprese in giro verbali, ma con la serena consapevolezza che qui non è in gioco l'ideologia, è in gioco la civiltà, perché così è giusto fare e così con l'aiuto di Dio continueremo a fare. Bene, ringraziando Alfredo Mantovano per questo appassionato intervento, vi ricordo che nelle cartellette, per tradurre in concreto quello che ha accennato Alfredo, trovate un indirizzo a cui ci si può rivolgere scrivendo o telefonando per organizzare anche piccoli incontri sul tema della legge sull'omofobia. Dico piccoli, a livello familiare. Abbiamo 3 possibili set diversi di diapositive per illustrare il problema. Anche in previsione dell'ipotesi che domani venisse approvata la legge al Senato, sperando che debba ritornare alla Camera e quindi a sua volta ritornare ancora al Senato, ma quanti mesi guadagneremo? E sapendo che non ci sono tanti cuori di leone nel nostro paese che dicono venite nella mia parrocchia a fare una manifestazione colgo l'occasione per ringraziare il parroco che ha fatto fermo restando che andremo ovunque e verremo invitati, però invitare a casa 10 amici e fargli vedere delle diapositive credo che sia ancora possibile fare. E quindi questa è una delle ipotesi per mettere in atto quell'azione di lobby sana lobby che Alfredo richiamava. Ricordo anche, adesso lo sentirete, c'è tra noi il presidente di quella che dovrebbe e potrebbe essere la lobby per la famiglia, Francesco Belletti, facciamogli un applauso. Sono 50 associazioni che si sono riunite per difendere e promuovere i valori della famiglia nel nostro paese. Hanno dato prova di sé con il Family Day. Il Family Day, come sapete, non dipende solo da noi, ma dipende da chi ha la possibilità e la forza di organizzarlo, ma si possono fare tanti piccoli Family Day che servono a cambiare l'opinione pubblica, a far capire che le ragioni della famiglia meritano di essere evocate continuamente. L'ultima cosa, ma Alfredo mi rende inutile ritornare sul punto, molti mi hanno chiesto ma perché ci sono così tanti poliziotti e così tanti carabinieri all'esterno della nostra sede? Ve l'ha spiegato lui, perché dopo quello che è successo a Casale Monferrato abbiamo ritenuto di chiedere alla forza pubblica di garantirci della possibilità di parlare senza essere disturbati. Tenetelo presente questo, ovunque organizzerete qualche cosa di simile si potrebbero ripetere incidenti come quello di Casale Monferrato, quindi abbiate l'accortezza di avvertire e preoccupare la forza pubblica, perché questo vi garantirà di poter dire
con tranquillità quello che volete dire. Bene, siamo in un certo senso arrivati al cuore del nostro convegno, perché Andrea Morilli è già sul posto. Abbiamo con noi per la prima volta in Italia, credo di poterlo dire, se mi correggerete se avrò sbagliato, mi correggerà lui se avrò sbagliato, ma credo che per la prima volta in Italia c'è il portavoce della Manif pour tous che si rivolge a un pubblico italiano. Edouard Derville ci parlerà di come nasce e come si sviluppa la resistenza in Francia alla legge sul matrimonio gay. Prego. Abbiamo per letto il curriculum di Edouard Derville che è nelle cartellette, chi non lo avesse letto anche per risparmiare tempo. Io traduco consecutivamente, anche se lui parla un francese comprensibile quasi a tutti. Mais je me sens, au fond, chers amis, profondément discriminé Mi sento profondamente discriminato de mal comprendre l'italien et de le parler absolument pas. perché capisco male l'italiano e non lo parlo in nessun modo. Et la salle se sépare aussi en deux camps. Il y a ceux qui vont comprendre dès que j'aurai parlé en français et ceux qui vont comprendre une deuxième fois. Les premiers l'auront deux fois. Je ne sais pas qui est discriminé. Quindi sono discriminati anche coloro che non possono essere francesi, on peut le faire. Voilà, ça peut-être à voir un peu avec le sujet au fond de l'égalité. Qu'est-ce qui se passe? J'ai pas entendu. No, il y a quelqu'un qui est là. Peut-être pas tout le monde, je crois. Deux petites remarques avant de commencer. Notre mouvement a été une immense surprise pour tous et personne ne l'avait prévu, ni ceux qui l'ont dirigé, canalisé, ni les adversaires, ni le gouvernement, personne. Una piccola annotazione, il nostro movimento è stato un'immensa sorpresa per tutti, non era stato previsto da nessuno, né da chi lo ha diretto, né da chi ne ha fatto parte, né da chi vi si è dovuto confrontare. Et pour moi, je dirais que j'en reste émerveillé. Rimango meravigliato. Deuxième remarque pour ceux qui ne le sauraient pas, nous avons ce mouvement social qui s'est levé, s'est opposé donc à la loi dite Taubira. La seconda annotazione, che non dovrebbe essere tale, è questo movimento è nato per opporsi alla legge Taubira, qui a été résumé par un slogan réducteur « Mariage pour tous ». che poteva essere sintetizzata in uno slogan il matrimonio per tutti. Et au fond, c'est comme si on avait voulu nous vendre un immeuble avec... E nel suo fondamento è come se si fosse voluto vendere un palazzo. La façade avait une belle publicité mariage pour tous. La cui facciata aveva una pubblicità che diceva matrimonio per tutti. On disait nous vendre un seul appartement, mais en cachant une pièce adoption plénière pour 2 hommes ou 2 femmes. Ma quel messaggio nascondeva un altro particolare, l'adozione per tutti, sia per coppie formate da 2 donne che da 2 uomini. En réalité, c'est tout l'immeuble avec procréation artificielle et gestation pour autrui que le promoteur du projet voulait nous vendre. In realtà si trattava di un immobile che diceva procreazione artificiale, fecondazione artificiale e utero in affitto.
Et pour poursuivre l'allégorie de l'immeuble, au fond tout s'est passé comme si des copropriétaires installés au rez-de-chaussée d'un immeuble. E per continuare con il paragone, con l'analogia con l'immobile, i proprietari, l'immobile è posseduto da coproprietari, i quali, installés en bas, avaient dit « Moi, je ne m'occupe pas de votre mariage, al piano terra dicevano non mi occupo del vostro matrimonio, mais laissez-nous casser tous les murs porteurs ma pour lasciateci notre propre appartement. rompere lasciateci distruggere tutti i muri che ci sono al piano terra». Et nous nous sommes dit « Non, ce n'est pas possible, ils vont tout faire s'effondrer. » E noi abbiamo detto no, non è possibile perché tutto crollerebbe. Mais là, je dis un vrai malentendu entre mes adversaires de plateau de télévision ou de radio. Ma là posso dire sono stato mal compreso. Un malentendu. Ils disent laissez-nous avoir vos droits, Ci dicono lasciate che abbiamo i vostri diritti et nous nous disons mais vous détruisez e noi diciamo ma voi Les fondements distruite le fondamenta de notre vie. della nostra vita. Alors, cette loi Taubira a été votée, promulguée et appliquée. Questa legge Taubira è stata votata, promulgata e poi applicata. Il y a déjà des gens qui se sont mariés et qui ont divorcé. Ci sono già persone che la legge è stata promulgata in luglio, alcuni si sono sposati e hanno già divorziato. Ce qui arrive maintenant, c'est donc qu'il faut traduire. Il faut? Ce qui rit après, ça veut dire qu'il faut traduire. Ça tombe. Sì, C'est pas la peine de traduire ça. Et alors, la procréation médicalement assistée et la gestation pour autrui n'ont pas été votées. Dunque la procreazione assistita e l'utero, la maternità surrogata non sono state votate, ma Et donc, si vous posez la question de la victoire ou de la défaite, j'ai pas de réponse. se si pone la questione sulla vittoria o sulla sconfitta, ovviamente della Manipurpus, lui non ha una risposta. Alors, j'aurais trois parties. La première, comment le mouvement est né. La deuxième, quelles sont au fond ses spécificités. Nella prima parte dirò che come è nato il movimento e nella seconda quali sono le sue caratteristiche. La troisième, quelles sont ses valeurs ou ses fruits. E la terza questione è il suo valore e quali sono i suoi frutti. Et puis un peu de prospective. E poi infine un po' di prospettive. Un mouvement social n'est mouvement social que s'il est spontané, anarchique et foisonnant. Un movimento sociale non è tale se non è spontaneo, anarchique et foisonnant. Ça va pas dans tous les sens. Ça, créatif, foisonnant, ça, comme un fruit. Et ça veut dire qu'au fond, nous avons, à l'élection de François Hollande, découvert la pression du peuple pour résister. E quando è stato eletto il Presidente della Repubblica François Hollande, abbiamo scoperto la capacità di resistenza del popolo. Notre association, par exemple, a doublé de taille en quelques mois. L'associazione Alliance Vita ha raddoppiato il numero dei suoi aderenti in pochi mesi. Et nous avions des appels téléphoniques dans tous les mouvements pour agir. E tutti i movimenti ricevevano chiamate telefoniche, appelli per agire. Moi je me disais, mais pourquoi maintenant, alors qu'on avait combattu le programme et d'autres lois qui étaient graves et qui préparaient, comme ça a été dit, perché non avremmo dovuto combattere dopo aver combattuto il programma di Hollande e aver combattuto delle leggi che preparavano questi esiti, perché non avremmo dovuto? En tout cas, cette pression a fait que les associations, les personnalités se sont rencontrées, très variées.
le personalità dei vari movimenti che si opponevano al programma di Hollande e a questa legge Taubira si sono incontrati. Je fais un petit ajout. Au 15 août 2012, le cardinal 23, président de la conférence épiscopale, a proposé une intention de prière qui a été dite dans toutes les églises de France pour que les enfants puissent bénéficier d'un père et d'une mère. Il 15 agosto, il giorno di Ferragosto del 2012, il cardinale André 23, presidente della conferenza episcopale cattolica francese, ha proposto un'intenzione di preghiera affinché tutti i bambini potessero avere un padre e una madre, e questa intenzione di preghiera è stata accolta in tutte le parrocchie francesi, per le diocesi delle parrocchie francesi. L'action de l'Église ou des autorités morales a pourtant été assez distincte de l'émergence du mouvement social par les laïcs. In realtà l'azione della Chiesa è stata importante ma distante da quella del movimento laicale che è stato al centro di questa azione. Je ne vais pas décrire tout le processus qui a abouti à lancer des mobilisations, ce serait trop long. Non sto a ricostruire tutto il processo che ha portato alla mobilitazione. Un exemple seulement, un exemple, mon association, nous avons choisi de faire 70 manifestations simultanées, les happenings. Alliance Vita, per esempio, ha fatto 70 manifestazioni simultanee in tutto il paese. Le 23 octobre 2012. Il 23 ottobre del 2012. Et nous avons eu beaucoup d'articles, 500 articles de presse. E ottenendo un'eco stampa imponente con centinaia di articoli di stampa. Mais deux femmes se sont embrassées sur la bouche au milieu d'une de nos manifestations. Ma due donne si sono scambiate un bacio sulla bocca durante una delle nostre manifestazioni sul palco. Une très belle photo a été prise. È stata scattata una bella foto di questo avec ces deux jolies femmes jeunes. Tra queste due belle donne giovani. Et en arrière-plan des militants un peu choqués e surpris. Ed è stata fotografata anche la reazione dei militanti un po' scioccati da questo. Et qui a comme détruit l'image de nos, comme ridiculisé l'image de nos manifestations. Ma che ha distrutto l'immagine e ridicolizzato l'immagine delle nostre manifestazioni. Lorsque j'ai rejoint avec d'autres associations notre figure de proue qui a comme pseudonyme Frigide Barjot, quando a creare un legame fra le nostre manifestazioni è giunta una personalità come Frigide Barjot. Era un pseudonimo. À la conférence de presse, il y a eu à nouveau le kissing de deux femmes. E a una conferenza stampa c'è stato un nuovo bacio tra due donne. Il y a eu à nouveau ce kissing de deux femmes. Sì. Ouais. Et là, on a eu une réaction plutôt dérisoire. Moi, je me suis mis devant avec un grand sourire, c'était juste... E là la reazione è stata molto di tensione molto minore. Anch'io l'ho presa alla leggera e mi sono messo a sorridere. Donc, ce qui a démarré notre mouvement, ciò che ha fatto partire il nostro movimento, ce sont d'immenses manifestations régionales. Sono manifestazioni regionali di dimensioni immense. Au mois de novembre. Nel mese di novembre, voilà. 2012. Et qui ont été déjà à Paris la plus grosse manifestation depuis des années dans la capitale. E che poi sono sfociate la più grande manifestazione degli
ultimi anni nella capitale francese, a Parigi. Je pense que l'articulation entre une femme très médiatique et très drôle, comme l'était notre leader, Probabile che l'azione di una donna molto strana e mediatica come Brigitte Bardot, la leader del movimento, et puis moi qui étais plus un homme sage, sérieux, e quella di un altro portavoce come Tugdual Derville, più saggio, che portava più un contributo di maggior serietà, et apportant aussi des réseaux déjà bien organisés, che oltre a questo anche un radicamento del territorio di alcune delle associazioni che davano vita a queste manifestazioni. cela a facilité la canalisation de l'énergie de la foule. Questo binomio ha fatto sì che si potesse canalizzare l'energia della folla, della massa. Il y a quand même une question que je me suis posée dans mon lit le 17 novembre au soir. Il 17 novembre scorso, prima di dormire, mi sono fatto proprio questa domanda. Pourquoi, sur ce sujet, tant de personnes? Perché intorno a questo argomento si erano riunite così tante persone? Moi, je crois avoir compris que ce projet de loi touchait au plus intime l'identité de chacun. Credo che la risposta che mi sono dato è che questo progetto di legge toccava nel più profondo l'identità di ognuno di noi. Homme ou femme, Uomo, donna, tous enfantés d'une femme, tous nés d'une femme, tutti nati da una donna, tous engendrés par un homme et une femme. tutti concepiti da un uomo e da una donna, Et c'est comme la liberté, ed è come la libertà. on en voit le prix quand elle nous est enlevée ou rendue. Se ne vede, la si apprezza o quando ci viene tolta o quando ci viene restituita. La foule est comme tombée amoureuse de la merveilleuse complémentarité entre hommes et femmes à la source de notre propre existence. E la massa, la folla, si sono innamorati della complementarietà che esisteva al nostro stesso interno. Merveilleuse. Et au fond, il y avait aussi de la lucidité sur les conséquences de cette loi. C'era anche una visione chiara sulle conseguenze che questa legge avrebbe avuto. On peut dire aussi que la loi Taubira a été comme la goutte qui faisait déborder le vase après déjà beaucoup d'autres dérives. Per quanto riguarda la Francia, la legge Taubira è stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso. Alors j'en viens aux 5 spécificités de notre mouvement. Passo alle caratteristiche del nostro movimento. Le premier, c'est l'unité. La prima è l'unità. L'unité, elle est très difficile en France, en tout cas, à cause de ce qu'on appelle les tribus gauloises. A motivo di quelle che vengono chiamate le tribù galliche, l'unità è molto difficile. Tout le monde veut être président de son association. Ognuno vuole essere presidente della propria associazione. Mais le désir d'unité, à la base, Ma c'è un desiderio di unità alla base, la gravité du sujet, la gravità della materia nous a jetés dans les bras les uns des autres. ci ha spinti gli uni nelle braccia degli altri. D'une façon, moi, qui m'a beaucoup surpris. E anche in un modo che mi ha molto sorpreso. On a au fond, moi j'ai été chargé de l'organisation, de la mobilisation de la première grande manifestation nationale, le 13 janvier. Il mio incarico è stato quello di organizzare la mobilitazione nazionale della prima manifestazione nazionale del 13 gennaio.
En une semaine, on a mis en place une pyramide. In una settimana abbiamo costruito una piramide Avec 7 responsables nationaux, con 7 responsabili nazionali, 8 pour les provinces, 8 provinciali, 22 pour les régions 22 regionali et 100 équipes pour les départements, e 100 squadre per ogni dipartimento, pratiquement au complet, praticamente de toutes les associations, associations familiales catholiques, l'intera compagine di tutte le associazioni familiari cattoliche, catholiques, de Vita, Alliance Vita, di Allianza Vita, des protestants, delle denominazioni cristiane protestanti des jeunes qui débarquaient, qui avaient organisé d'autres manifestations régionales. e di altri gruppi che avevano manifestato altre manifestazioni regionali. Pardon. Il y a eu à la fois la poussée de la base et nous on a juste organisé, canalisé et organisé. Et cette rencontre entre organisation et spontanéité a été, je crois, gagnante. E tutto questo grazie all'energia che saliva dalla base, che noi non abbiamo fatto che organizzare, l'incontro tra la spontaneità e l'organizzazione ha ottenuto questo risultato. Cette unité n'est pas angélique. C'est pas une unité. Non è un'unità angelica, diciamo, senza peccato. Il a fallu se protéger de personnes qui étaient trop virulentes, radicales ou haineuses. È stato necessario tutelarsi da persone troppo radicali che avrebbero potuto portarci fuori strada per la loro virulenza. Il a fallu aussi accepter en notre sein des divergences très fortes. Ma è stato necessario anche accettare al nostro interno delle divergenze. Sur parfois des sujets qui nous tiennent à cœur. Talvolta anche su questioni che abbiamo veramente a cuore. La deuxième valeur, c'est la diversité. Il secondo valore è la diversità. Nous avons eu dès le début, parmi nos porte-paroles, Tra i nostri portavoce, des personnes homosexuelles sin dall'inizio ci sono state persone omosessuali qui ont dit ce n'est pas parce que je suis homosexuel que je suis d'accord pour effacer l'altérité sexuelle dans le mariage et l'adoption. che sostenevano non è perché sono omosessuale che voglio mettere in discussione l'alterità sessuale all'interno del matrimonio. Je dois dire que parmi ces personnes homosexuelles, certaines étaient pour une union civile et d'autres contre. E alcuni erano per le unioni civili, altri erano contro. Et elles ont aussi pu témoigner de la lutte contre l'homophobie dans le sens où elle a été présentée par mon voisin de gauche tout à l'heure. E la loro testimonianza ha fatto sì che si lottasse contro l'omofobia nel modo in cui ha detto Massimo Introvigne poco prima di me. Je dois dire que j'ai fait des rencontres fraternelles avec des personnes homosexuelles vraiment extraordinaires pendant tous ces 9 mois d'engagement. E ho potuto collaborare con persone omosessuali Des rencontres très fraternelles. e fare con loro degli incontri molto fraterni durante 9 mesi di impegno in questa manifestazione pour tous. Et d'un certain côté, la peur est tombée vis-à-vis des personnes quand il y en avait. E in un certo modo così è potuta scomparire la paura che c'era tra persone diverse fra di loro. Un petit mot sur l'homophobie à ce propos. Un piccolo accenno all'omofobia. J'ai été confronté sur une radio à la présidente française de SOS Homophobie. La presidente di SOS Omofobie con cui mi sono confrontato alla radio. Et elle m'a dit, toute personne manifestant contre le mariage pour tous, Mi ha detto che chiunque manifestasse contro il progetto di legge Taubira, quindi contro il progetto di legge per il matrimonio omosessuale, est homophobe, era omofoba. même si elle est homosexuelle. Chiunque, anche se chi contestava era omosessuale.
Et je dois dire que l'animateur de radio qui était pour la loi Taubira a été choqué. E persino il conduttore della radio che era favorevole alla legge Taubira è rimasto un po' sorpreso, scioccato da questa posizione. Parce que avec de tels propos, on induit de la violence. On dit il y a 1 million de Français qui sont dans cette violence. Perché si individua una violenza dietro un giudizio di questo genere, perché 1 milione di persone hanno manifestato contro la legge Taubira, a 1 milione di persone si rivolge l'accusa di essere appunto. Et voilà, donc voilà, j'ai conscience que d'une certaine manière, ce projet de loi provoque de l'omophobie, alimente de l'omophobie. Mi rendo conto che questo progetto di legge, proprio questo progetto di legge provoca omofobia. Parmi les autres porte-parole, il y avait des personnes musulmanes. Tra gli altri portavoce del nostro movimento c'erano musulmani Qui avaient voté pour Hollande à 80 ou 90%. Che la comunità islamica aveva votato tra l'80 e il 90% a favore di François Hollande alle presidenziali francesi. Et là aussi, dans les cités où nous avons distribué des millions de tracts, e abbiamo distribuito milioni di volantini dans les cités où ces personnes souvent vivent, et il y a eu beaucoup de fraternisation. E c'è stata molta fraternizzazione tra le persone che hanno partecipato. Beaucoup de peurs aussi sont tombées. E sono cadute molte paure precedenti. Il y avait également parmi les porte-paroles, ou en tout cas les personnalités, par exemple Georgina Dufoy, qui est protestante et ancien ministre de François Mitterrand. Tra i portavoce c'era anche Georgina Dufoy, c'est une femme. Georgina Dufoy, già collaboratrice di François Mitterrand, presidente francese, socialiste. Alors, encore un petit mot de la diversité, c'était très intergénérationnel. E sempre per parlare della diversità, la compagine era intergenerazionale. Le responsable de la coordination générale des grandes manifestations est un garçon qui a 21 ans. Il responsabile dell'organizzazione ha 21 anni. Voilà, et il travaillait avec des généraux à la retraite pour sécuriser tout. E coordinava lo sforzo di sicurezza compiuto da generali in pensione a 5 Stelle che però facevano riferimento a lui. Troisième caractéristique, l'audace. Terza caratteristica è l'audacia. Nous avons été parfois à faire des conférences de presse tous les 2 ou 3 jours. Abbiamo tenuto conferenze stampa ogni 2 o 3 giorni in alcuni periodi. Et certaines fois, il y a eu des manifestations tous les jours. E certe volte le manifestazioni erano quotidiane. C'est-à-dire que ce qui paraissait impossible, eh bien, on l'a fait. Quello che sarebbe sembrato impossibile, invece lo abbiamo fatto. Et ce qui était au départ un sacrifice impossible à faire, E anche i sacrifici che all'inizio sembravano impossibili da fare c'est devenu une joie. sono diventati gioia. Presque même, ça aurait pu devenir une compulsion. Anche se Ça aurait pu devenir presque trop. anche se è diventato così una gioia che fare quei sacrifici è diventato anche un piacere, non volevamo più smettere. Il y a eu au total des milliers d'événements dans toute la France autour de ce sujet pendant 9 mois. E questo argomento, questo tema ha scatenato migliaia di eventi in tutto il territorio nazionale francese. La quatrième caractéristique, c'est la créativité. La quarta caratteristica è la creatività. On la doit beaucoup à notre figure de proue, Brigitte Bardot. La nostra figura più nota, Brigitte Bardot, è anche colei a cui dobbiamo la maggior parte di questa
caratteristiche. Et on lui doit, mais c'était dans l'état d'esprit général aussi, le côté festif de nos manifestations, qu'il y a eu dans votre journée de la famille, je crois aussi. E questo si può vedere nel carattere festivo delle nostre manifestazioni, che forse avete potuto vedere anche nel Family Day in Italia. Je vous donnerai un exemple de ce qui a mis la presse un peu de notre côté parfois. E questo forse ha portato anche la stampa dalla nostra parte. Le maire de Paris nous a accusé, après le 13 janvier, d'avoir détruit une pelouse en piétinant. Il sindaco di Parigi, dopo la manifestazione di gennaio, ci ha accusati di aver distrutto un prato. Et ben nous avons dit, puisque ça coûte 100 000 euros, E siccome questo prato costava 100.000 euro, secondo le stime del municipio, nous étions 1 million à peu près, e siccome eravamo 1 milione, et ben que chacun envoie un chèque de 10 centimes d'euros au maire de Paris. abbiamo mandato un assegno da 10 centesimi al sindaco di Parigi. Dans la créativité, il faut noter l'implication des jeunes, des plus jeunes. Oltre a questo occorre sottolineare l'implicazione, il coinvolgimento dei giovani Sur les réseaux sociaux, e delle reti sociali. j'ai découvert des groupes de jeunes, par exemple, j'ai demandé à un jeune d'organiser un tractage sur les stations de métro de Paris. Per esempio ho chiesto a un giovane di organizzare un volantinaggio nella stazione della metropolitana di Parigi. 3 jours après, il y avait 1000 jeunes qui ont fait l'opération. 3 giorni dopo 1000 ragazzi volantinavano. J'ai découvert que les jeunes pouvaient ne pas dormir pendant plusieurs jours. E ho scoperto che i giovani in effetti possono anche non dormire per parecchi giorni. Et aussi, bien sûr, qu'ils aimaient se déguiser, inventer des nouvelles techniques de mobilisation. Ça a été extrêmement... E poi sono contenti di sperimentare nuove tecniche di mobilitazione, di diffusione del loro pensiero. Alors, il y a eu des sous-groupes comme les Omen qui sont créés, Ci sono anche i gruppi come les Romaines, les Antigones, les Antigones, les Mariannes, et pas maîtrisables. Hein. C'est-à-dire que... che non possono essere, a cui non può essere messo un cappello sopra. Je n'ai pas tout cautionné, moi. Mais c'était anarchique. Erano anarchici nel loro modo di organizzarsi. Un mot quand même, parce que les réseaux sociaux, par exemple, nous ont aidés, puisqu'on a eu une manifestation interdite 3 jours avant, aux Champs-Élysées. On a changé le parcours 3 jours avant, donné un autre rendez-vous, e il y a eu 1 million, peut-être 400 000. Le reti sociali ci hanno aiutato, come nel caso in cui la manifestazione che era stata prevista agli Champs-Élysées è stata vietata, non è stata data l'autorizzazione 3 giorni prima e è stato spostato il luogo della manifestazione e senza danni alla partecipazione, perché le reti sociali ci hanno sostenuto. On s'est rendu compte de la liberté qu'on avait grâce à Internet. E ci siamo anche resi conto che la nostra libertà era accresciuta dall'uso di Internet. La 5e spécificité, c'est la ténacité. La nostra quinta caratteristica è la tenacia. Normalement, la loi ayant été votée à l'Assemblée nationale fin janvier 2013, Alla fine di gennaio del 2013 la legge è stata votata all'Assemblea nazionale on aurait dû être découragé. e a quel punto avremmo dovuto scoraggiarci. Eh bien, on a fait une pétition. In realtà abbiamo fatto una petizione, 730 000 personnes l'ont signée en quelques semaines. 730.000 persone hanno firmato. Elle a été rejetée par le Conseil qui devait l'accepter. Il Consiglio che avrebbe dovuto accoglierla in realtà l'ha respinta. Eh bien, on a poursuivi avec une deuxième manifestation nationale E questo ha generato una seconda manifestazione qui a été la plus grande. che è stata ancora la più grande di tutte. Et il y en a eu ensuite, après la promulgation, la loi a été promulguée. Dopo la promulgazione della Et ben, on legge a fait encore une nouvelle nationale. c'è stata un'altra manifestazione
Et récemment, j'ai été avec un conseiller du président Hollande à un dîner. E poi a cena con uno dei consiglieri del Presidente della Repubblica Hollande. Et il m'a dit, c'est fini, c'est fini. Lui mi ha detto che era finita. Et j'ai dit non. Parce E que gli ho risposto no. on est sur un mode où on a surpris, le politique a tout fait pour accélérer et décourager, piétiner. In realtà, anche se politici hanno fatto di tutto per scoraggiare, appiattire tutto, Mais le mouvement social est le plus grand depuis des dizaines d'années en France. contro questo movimento più grande negli ultimi decenni in Francia, La Manif pour tous est la plus grosse association partout dans tous les départements. e la Manif pour tous è l'associazione maggiore di tutte, in ogni dipartimento francese. Partout où un ministre se déplace, il a une manifestation de la Manif pour tous, encore maintenant. Partout. Partout, quand un ministre se déplace. Quando arriva un ministro c'è la Manif pour tous che si rende presente. Alors ça fait que, au fond, il y a vraiment un avant et un après. E quindi in realtà sì, c'è un prima e c'è un dopo l'approvazione della legge. J'en viens en essayant de ne pas être trop long sur, au fond, les valeurs et les fruits de ce mouvement social. Passo quindi ai valori e ai frutti di questo movimento sociale. D'une certaine manière, la loi Taubira a été comme la douleur dans une grave maladie. E la funzione della legge Taubira è stata come quella del dolore quando c'è una malattia grande. Elle a réveillé la conscience Ha risvegliato la coscienza de la gravité della gravità, de la confrontation anthropologique. del confronto antropologico. C'est comme si on avait réveillé un ours de l'hibernation. È come se ci avessero scongelati da un'ibernazione. Il ne se rendort pas. Sì. Il ne peut pas s'endormir. E non potessimo più addormentarci. Alors, les 5 valeurs, je serai plus bref. C'est d'abord la résilience. Poi il valore che vuole sottolineare la resilienza. Plus nous avons été piétinés et méprisés et manipulés, Più siamo stati manipolati, disprezzati, marginalizzati, et plus nous avons été renforcés. e più ci hanno resi forti. Je ne sais pas si ça vous dit quelque chose, mais l'endurcissement du cœur de Pharaon Ma l'indurimento, questo è un riferimento al Deuteronomio, l'indurimento del cuore del faraone joue le rôle, au fond, des contractions qui poussent le peuple hébreu dans sa libération. ha la funzione di spingere il popolo ebreo verso la propria liberazione. Quand les députés nous ont dit vous n'avez aucun argument de fond, M. Binet, pardon, bref. Quand on nous dit vous n'avez pas d'argument de fond, vous êtes les pires des homophobes, dans les politiques Quando de ça, gli esponenti politici ci dicevano siete i peggiori omofobi, non avete argomenti per sostenere le vostre posizioni. ça nous a poussé à argumenter plus finement et à tenir. Finalement. Questo ci ha spinto, ci ha stimolato ad argomentare in modo più specifico le nostre posizioni. La deuxième valeur, c'est la non-violence. Il secondo valore è la non violenza. Sur le podium du 24 mars, E sul palco del 24 marzo moi j'ai dit que, ayant vu l'écœurement de la foule, hein, j'avais vu que la foule était écœurée et très excitée par le refus de la pétition. si è visto che la folla era addolorata per il rifiuto della petizione delle 750.000 persone. Et j'ai dit, seule la non-violence intérieure est irrépressible, impossible à réprimer. Ma l'unica cosa che non si può reprimere è la non violenza Intérieure. interiore. Et parce que, voilà, ce jour-là, il y a eu des provocations de la police et quelques émeutiers aussi, des deux côtés. In quell'occasione vi sono state cariche della polizia e anche provocazioni
reazioni da parte di alcuni manifestanti. Mais les jeunes qui sont partis en garde à vue, qui ont été arrêtés, Ma la gente, le persone che erano state arrestate e tenute sotto controllo a vista dalla polizia, dalle forze dell'ordine armate, dans les jours suivants, ont fondé les Veilleurs. i giorni successivi hanno fondato i veilleurs, cioè coloro che vegliano. Un mouvement de personnes qui sont assises en silence, Un movimento di persone sedute in silenzio, qui applaudissent même en silence comme ça, che applaudono anche in silenzio, senza fare rumore, et qui écoutent de la musique, de la poésie, des intervenants. che ascoltano musica, poesia. En quelques jours, il y a eu des centaines et des centaines de veillées dans toute la France. E queste manifestazioni, queste veglie, in alcuni giorni sono state centinaia in tutta la Francia. Il y a eu même après la fondation des sentinelles qui se tiennent debout à 3 mètres les uns des autres. E un'altra forma di questa protesta sono le sentinelle che si tengono in piedi a 3 metri l'una dall'altra Et qui résistent intérieurement. e che resistono interiormente. A 3 metri perché se si sta a meno di 3 metri può essere considerato assembramento, adunata silenziosa, eccetera. Et il faut avoir conscience que c'est une chance extraordinaire pour que dans le fort intérieur naisse l'appel à agir ensuite. Ecco, questa è l'occasione straordinaria affinché nasca dal proprio foro interiore la necessità di agire. Moi j'ai éprouvé, par exemple, dans mes confrontations médiatiques, vraiment, je dirais, l'amour de l'adversaire. Ho potuto sperimentare nei confronti mediatici con i miei avversari l'amore per l'avversario con cui mi confrontavo. Parce que nous n'avons pas d'ennemis, en tout cas, nous sommes des amis de toute personne humaine qui a intérêt à être homme ou femme, né d'un homme et d'une femme. Siamo amici di chiunque abbia interesse a essere nato da un uomo e da una donna. Et nous avons par contre des idéologies comme ennemis. E i nostri nemici in realtà sono le ideologie. Même si moi j'ai reçu beaucoup de menaces de mort, par exemple, publiques, j'ai reçu des menaces de mort. Anche se ho ricevuto molte minacce di morte. Et nous avons dû travailler comment réagir de manière non violente à la violence. E ci siamo dovuti interrogare su come reagire di fronte alla violenza, alle minacce di morte e alla stessa morte. La troisième valeur, je l'ai trouvée il y a quelques jours, au fond, je l'appelle le désembourgeoisement. Il terzo valore è il disimborghesimento. Pendant une année, les gens ont moins regardé les matchs de foot à la télé. Ils ont moins regardé les matchs de foot. Les matchs de foot. Ah, la gente non ha guardato il calcio alla televisione. Ils ont renoncé à des loisirs. Ils ont renoncé à des loisirs. Hanno rinunciato ai divertimenti. Ils ont dépensé beaucoup d'argent personnel pour manifester. Hanno speso molte delle proprie sostanze per finanziare le manifestazioni. Ils ont sacrifié beaucoup d'heures de sommeil. Hanno sacrificato molte ore di sonno. Ils ont peut-être raté des études. Ils ont peut-être raté leurs études. Forse hanno ritardato i loro studi. Le sujet est devenu obsessionnel pour des centaines de milliers de personnes, comme si on était en guerre. E questo argomento, questo tema è diventato ossessivo, come per delle persone che erano impegnate in una guerra. Et j'en viens à la quatrième valeur, c'est au fond l'attachement au bien commun. Il quarto valore a cui voglio fare riferimento è l'attaccamento al bene comune. Des centaines de milliers de personnes ont pris beaucoup d'énergie pour essayer de promouvoir une société plus juste, plus altruiste. Centinaia di migliaia di persone si sono date da fare per promuovere il bene comune e una società giusta. Moi j'ai pu dire aux conseillers du président Hollande que derrière les banderoles,
c'était passé, c'était un laboratoire de la mixité sociale et de la diversité. E quello che ho potuto dire al consigliere del Presidente Hollande è che dietro le bandiere in realtà c'era un laboratorio de la mixité sociale et de la della mescolanza sociale de la diversité. e della diversità. La dernière valeur, je crois qu'il ne faut pas que je tarde trop, c'est plus profond. Je crois qu'il y a le mystère de l'histoire de France qui s'est joué là. In ultimo, per non attardarmi, c'è un mistero dell'anima della Francia. La veille a précédé. La veglia ha preceduto. Quand Jean-Paul II est venu en France la première fois, il a dit Papa Giovanni Paolo II, quando è venuto in Francia, ha detto il a posé la question France, fille aînée de l'Église, Francia, figlia primogenita della Chiesa, qu'as-tu fait des promesses de ton che baptême? cosa hai fatto delle promesse del tuo battesimo? Kamel Béchik, qui est un ami musulman, Kamel Béchik, un mio amico musulmano, m'a dit vraiment la matrice chrétienne du mouvement social. mi ha sottolineato la matrice cristiana di questo movimento sociale. Et merveilleuse. Questo è meraviglioso. Parce qu'il y a beaucoup de. Il m'a même dit c'est étonnant, j'ai découvert qu'il y avait des catholiques qui étaient croyants. No, dice, sono colpito, ho visto che ci sono persino dei cattolici credenti. J'avance de la fin. Sur le mode de l'émerveillement, nous avons conquis la culture de la rue. Abbiamo conquistato la cultura della strada. Elle est essentielle en France pour être crédible des politiques et des médias. Che in Francia è essenziale per essere credibili presso i politici e presso i media. Plus profondément, il y a eu un progrès de ce que j'appelle la culture démocratique. Più in profondità credo che ci sia stato un progresso di quella che chiamo la cultura democratica. La culture démocratique, c'est pas seulement de dire oui ou non à un sondage. Che non significa soltanto dire sì o no a un sondaggio d'opinione. Mais c'est d'être capable chacun de débattre du sujet en profondeur. Ma è di mettere in grado chiunque di affrontare un dibattito nella sua profondità. Et je me souviens d'un petit garçon de moins de 10 ans, Un ragazzino che aveva meno di 10 anni, interviewé par la télévision Canal+, durante un'intervista con Canal+, et qui avait des arguments, des siens très très profonds et très fondés contre la législation pour autrui. ha dato degli argomenti molto fondati sulla maternità, contro la maternità surrogata. Et enfin, le troisième défi, c'est que le marché de l'engagement au service de l'enfance, de la famille, de la vie, Frutto è che sul mercato dell'impegno per il bene comune, per la Francia, est absolument immense aujourd'hui en France. le forze a disposizione su quel mercato sono immense. Alors, j'ai lancé, pour conclure, un courant pour une écologie humaine. Perciò ho creato la corrente per un'ecologia umana. D'accord avec ce qui a été dit sur le cyborg, qui est la perspective, au fond, sur laquelle cette loi nous alerte. D'accordo con quello che diceva Assuntina Morresi prima a proposito della prospettiva cyborg. Dans Deus Caritas Est, Benoît XVI nous dit que la question sociale est radicalement devenue une question anthropologique. Ricordo che nell'enciclica Deus Caritas Est Papa Benedetto XVI ci dice che la questione sociale è radicalmente una questione antropologica. Et un penseur athée français dit à quel point l'enjeu effectivement aujourd'hui c'est de définir, c'est Jacques Attali, définir et protéger le sanctuaire de notre identité en tant qu'être humain. Lo scopo è definire e difendere il santuario, il santuario della nostra identità. Et ça passe à la fois par, pour
la prospective que j'évoque vraiment très rapidement par continuer la protestation et la résistance. La prospettiva è continuare la protesta e la resistenza. En faisant des manifestations, en résistant contre les projets de loi qui aggraveraient la loi. E contro quei progetti di legge che aggraverebbero la legge Taubira. Avoir une relation saine avec les politiques. Avere una relazione sana con gli esponenti della politica. De respect et de non récupération. Di rispetto ma di irrecuperabilità, ha detto in un'intervista al Figaro. Et puis de construire par la base une culture de l'altruisme. E poi costruire dalla base una cultura dell'altruismo. Qui place l'homme au cœur de toutes les décisions. Che metta l'uomo al centro di ogni decisione. L'homme vulnérable. L'uomo vulnerabile. Interdépendant. Interdipendente. Et qui accueille ses limites. E che accoglie i propri limiti. Son corps sexué. Le corps sexué. E il suo corpo sessuale. Le temps compté. Le temps qui est compté. Il tempo contato. Et la mort qui est inéluctable. E la morte che è inevitabile. Face à la culture prométhéenne de l'homme-machine. Davanti alla cultura prometeica dell'uomo. Invulnérable. Immortel. Dominateur. Égoïste. Orgueilleux. Et totalitaire. Lo ringraziamo di cuore per questa testimonianza che speriamo non sia limitata a questa giornata. Come si diceva una volta, francesi, ancora uno sforzo, ci manca l'ultima parte che comincia immediatamente, però prima vi devo dare un annuncio. L'annuncio è questo: venerdì e sabato, in particolare sabato a Milano, un gruppo di giovani ha deciso di fare concretamente quello che Derville ci ha spiegato. In una piazza che ci verrà indicata lunedì dalla questura, dalle 17 alle 18, ci sarà una veglia silenziosa contro la legge sull'omofobia, per affermare il diritto di poter dire che la famiglia è una sola e si fonda sul matrimonio tra un uomo e una donna. Poi, attraverso le mail che avete lasciato, l'indirizzo preciso della piazza lunedì, e se potete venire saremo in tanti.